Ciao bambini, eccoci qua di nuovo in biblioteca e oggi Cristina ci racconterà una storia. È vero, continuiamo con le storie chiuse nel Kamishibai, il nostro teatro magico. Oggi vi leggo Il brutto anatroccolo, quello tratto dalla fiaba di Hans Christian Andersen. Già la conoscete, no? Però la nostra storia è un po' più speciale perché è illustrata da Nancy, quindi godetevela. Cominciamo? Dai! Mi vado a chiudere dentro. Ah, che estate quell'estate! Il grano dorato, l'avena verde, il fieno tagliato e imballato, tutto risplendeva. Folti boschi circondavano i campi nascondendo specchi d'acqua calmi e profondi. All'ombra di un cascinale, in un angolo protetto, un'anatra covava il suo nido, in attesa della schiusa. Finalmente i gusci scricchiolarono e le uova mostrarono delle testoline gialle pigolanti. Pip! I piccoli cinguettarono: "Com'è grande il mondo!" Ma ecco, mamma anatra notò un ovo non ancora schiuso. Puff! Quest'uovo è proprio grande! E si rimise a covare sbuffando. Covando, covando, anche il grosso uovo si aprì, ma quello che ne uscì era un anatroccolo brutto, grigio e decisamente più grande di tutti gli altri. Mamma anatra si chiese: "Sarà mica un uovo di tacchino? Sicuramente lo scoprirò non appena entreremo in acqua." Quando si immersero nel canale lì vicino, mamma anatra ebbe la conferma che cercava. "Ah, meno male, non è un tacchino. Muove bene le zampette e sta bello dritto. In fondo è anche carino, proprio come gli altri miei piccoli." "Bene, cari piccini, ora andremo in visita al pollaio," esclamò con una nuova nota di orgoglio nella voce. Dentro al pollaio, oche, anatre e galline fecero numerosissimi complimenti a mamma anatra per la bella covata. Ma davanti a quell'anatroccolo brutto, grande, grigio, non si risparmiarono commenti sgradevoli. Mamma anatra cercò di proteggerlo. "Lasciatelo in pace, non fa niente di male. Non sarà bello, ma è buono e nuota bene come tutti gli altri, anche meglio." "Forse. Ma è così grosso e strano che le prenderà!" ribatterono le anatre stizzite. Una di loro, addirittura, gli volò vicino e lo beccò sul collo. Da quel momento il brutto anatroccolo subì le angherie di tutti. L'anatroccolo presto fu stanco di essere spinto, beccato, scalciato da tutti. Al culmine della disperazione e con il cuore colmo di pianto, l'anatroccolo se ne andò, volando via oltre la siepe, e arrivò ad una grande palude, completamente sfinito. Lì non fece in tempo a riposarsi che sentì degli spari. Pum pum! E poi splash splash! Nel fango piombarono i cani da caccia. L'anatroccolo, terrorizzato, nascose la testa sotto le ali. Ma proprio nello stesso momento si trovò davanti un cane enorme, con la lingua che gli pendeva dalla bocca e gli occhi che brillavano. Avvicinò il muso all'anatroccolo, mostrò i denti aguzzi e splash! Così come era arrivato, scomparve nella vegetazione. Ore dopo tornò la quiete e il piccolo riprese il cammino. Verso sera arrivò a una piccola casa così malandata che sembrava stare in piedi solo perché non sapeva da che lato cadere.
Si era alzato un vento forte e il piccolo si infilò dentro. Nella casa abitavano una vecchia, un gatto e una gallina. La padrona, scambiando l'anatroccolo per un'anatra, pensò che potesse fare per lei tante belle uova come la sua gallina. Perciò fu messo alla prova. La gallina e il gatto, dal canto loro, erano molto indisponenti e tutte le volte che l'anatroccolo cercava di esprimere la sua opinione, la gallina lo interrompeva bruscamente. Sai fare le uova? No. E allora taci! E così pure il gatto. Sai fare le fusa? No. E allora taci! Ben presto l'anatroccolo si stufò di quei due e se ne andò. Arrivò l'autunno e il bosco ingiallì. Il vento portò via le foglie, cominciò a far freddo e su nel cielo le nuvole si caricarono dei primi fiocchi di neve. Sulle siepi i corvi si lamentavano per il freddo e il povero anatroccolo non se la passava certo meglio. Una sera al tramonto uno stormo di grandi uccelli uscì dai cespugli. L'anatroccolo non aveva mai visto animali così eleganti. Erano cigni, che allargando le lunghe ali abbandonavano le regioni fredde per raggiungere i paesi più caldi. Il brutto anatroccolo provò subito qualcosa di strano. Sollevò il collo verso di loro ed emise un grido tanto acuto che lui stesso ne ebbe paura. Sentiva di amarli come non aveva mai amato nessun altro. Poi arrivò l'inverno e fu molto freddo. L'anatroccolo dovette nuotare di continuo, muovere le zampe senza sosta, per evitare che l'acqua della palude ghiacciasse e si chiudesse attorno a lui. Ma così facendo si indebolì sempre di più e finì ugualmente intrappolato nel ghiaccio. Un contadino lo vide, ruppe il ghiaccio liberandolo e lo portò a casa per farlo giocare con i suoi bambini. I figli del contadino, tuttavia, erano molto chiassosi ed esuberanti. L'anatroccolo davanti a loro si spaventò così tanto che correndo qua e là combinò un sacco di guai e appena vide la porta aperta, volò via. Non lontano da lì, l'anatroccolo riuscì a trovare un riparo di fortuna e si preparò a trascorrere da solo un inverno di stenti. Solo quando il sole ricominciò a splendere, riscaldando la terra e il canto delle allodole annunciò l'arrivo della primavera, l'anatroccolo uscì dal suo rifugio, sorretto dalle sue ali divenute più robuste che mai. Fuori si trovò in un grande giardino pieno di mele in fiore, di profumati cespugli di lillà, un luogo incantevole. Davanti a sé vide tre cigni bianchi che galleggiavano dolcemente sull'acqua, sbattendo le ali. Oh, vorrei volare da loro. Forse mi caccerebbero, ma sarebbe sempre meglio che essere preso a beccate dalle anatre del pollaio. Preso coraggio, raggiunse gli uccelli, che gli si avvicinarono a loro volta frullando le ali. Per il timore di un rifiuto, l'anatroccolo abbassò la testa verso la superficie dell'acqua. Fu in quel momento che vide sotto di sé la propria immagine riflessa. Non era più il brutto uccello grigio e scuro, adesso era anche lui un cigno. I compagni nuotavano attorno a lui, accarezzandolo col becco. Che momento meraviglioso! Nel giardino giunsero alcuni bambini che gettarono pane e grano nell'acqua. Il più piccolo gridò: Ehi, ce n'è uno nuovo! Hai ragione, il più bello di tutti! I vecchi cigni ora si inchinavano davanti a lui, che in preda alla timidezza ancora si nascondeva sotto le ali. In realtà non si era mai sentito così felice. I giorni in cui era stato schernito e perseguitato ormai erano solo un lontano ricordo. Il brutto anatroccolo si era trasformato nel più bello di tutti gli uccelli. Allora, vi è piaciuta questa storia? Ci vediamo alla prossima. Ciao!